Allora hai deciso di andare a sciare qua, visto che non c'è abbastanza neve da noi in Italia però voglio andare qua Siamo appena tornati dalla spiaggia e adesso dove andiamo a sciare l'ora in una molla Allora ma vieni con i pantaloncini corti Nikita a sciare, non sarà un po' troppo Sono 5 gradi sotto zero, qua passiamo da 30 gradi a 5 sotto zero Mi sembra piccolo ma è che non lo è Non è che bello questo qua tutto di ghiaccio Ma siamo nel freezer Hai visto che bello? Si ma è vero il ghiaccio? E' certo che è vero, che freddo che fa E' vero? Ma è vero! Wow... Oh... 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 Spera rumore, se ti è ritrovato. No, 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 no. No, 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 no. E dovevo andare io primo? Alla fine mi hanno fatto andare per ultimo, che ero già primo. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. E' come in Italia qui, come sulle nostre piste da sci. Ma se non è che ti si colla la lingua qua. Questo posto qua lo consiglio. Lo consigli? E' bello? Sì. E' bellissimo? Sì. Ehm, sono più belle in Italia, dai. Però anche qua è più piccolo in un centro commerciale. Nicchetta, 3.000 metri di altitudine. in cima alla montagna siamo arrivati adesso si scende stiamo schiacciando è bello caldo sta le lampade siamo al rifugio come si chiama questo rifugio? la cannella della cannella rifugio San Moritz andiamo giù col pallone no con il gommone dov'è che si pende il gommone? la è il tuo turno si parte stai su stai dietro di stare indietro qui è il tuo turno non voleva uscire dobbiamo spendere 60 euro per andare là moltissimo si? va bene dai perché non siamo stati giorni là dentro? quando andiamo a sciare in montagna stiamo giorni qua siamo al mare vai c'è giorno che le lecchite vedete ecco scusate perché le lecchite e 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